50. 51. 51. 51. 51. 50. 52. wiele ! *** Mischi, giovane, ricco, solo 18 anni Bebi, futto, go, giovanni Insieme a uno sceico Sono italiano, spaghetti mafia P-p-porco, donino Ho la terza media Sono capri, non nemmeno Ho sentito dire Che a questi qua Gli brucio il culo quando mi auto il culo E quindi Stop play, mondo, it's gay